Quando si presentava al Covingarden di Londra era un delirio di entusiasmo. Quando andava al Colom de Buenos Aires era un trionfo. Io ho fatto sei stagioni al Covingarden, ho fatto tre stagioni in America. Con Caruso. Con Caruso, gran gentil uomo, uomo profondamente buono, artista semplice, un po' aveva i suoi entusiasmi, che era proprio il proprio io, qualche volta lo faceva un po' esibesionista, ma era così profondamente caro, così profondamente paterno, quei giovani. Non ho mai conosciuto un cantante dell'alto privilegio di Caruso.